6 questo o 4? 4, 1.800. Come non hai visto? Molto malissimo, c'è un vento, una nave. Di qua mi avevo fatto motore. Io gli ho dato. Vabbè, allora te dove puoi? Le CV1 e le CV2 che non vedono mai luce, che sono nel museo dell'Amar, Fiat, eccola, Dennis